Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi niente video di allenamento, ma piuttosto un video per imparare a come autotrattarsi in caso di problematiche di bruxismo. Cosa vuol dire bruxismo? Bruxismo sono tutti quei movimenti di scivolamento da parte della mandibola dove i denti dell'arcata superiore e i denti dell'arcata inferiore iniziano a scivolare uno contro l'altro e alla fine di questo avremo sintomatologia legata a problematiche dell'ATM, quindi dell'articolazione temporomandibolare, un irrigidimento totale del viso, ma soprattutto un senso di affaticamento della faccia e dei muscoli del collo. Questo genere di problematiche normalmente creano problematiche come mal di testa, sensazione di fastidio, possono aumentare la pressione endocranica, ma soprattutto non lo sappiamo, ma la maggior parte delle volte possono creare problematiche cervicali, quindi fastidi a livello delle cervicali, fastidi a livello appunto della masticazione e anche del collo. Quindi oggi vi farò vedere alcuni esercizi molto semplici per autotrattarsi in caso di forti dolori della parte bassa del nostro viso. Pronti? Quindi via! La prima cosa da fare è andare a individuare l'ATM con due dita. Quindi con l'indice e il medio andrò a cercare lo scalino che c'è tra lo zigomo e l'arcata, quella superiore dei denti. Quindi con le dita vado a sentire dove c'è il cerchio dei denti e inizierò a lavorare con i pollici spingendo verso le orecchie. Quindi eserciterò con il pollice delle piccole spinte verso l'alto e delle piccole pressioni verso l'orecchio, quindi in posizione verso diagonale, verso appunto il mio zigomo, esercito una pressione e andrò a spingere camminando sempre più vicino al lobo dell'orecchio. Quindi seguendo questa sorta di scalino inizio a fare delle piccole pressioni, digito pressioni, unisco tutte e due le dita e inizio a fare dei massaggi in maniera da andare a lavorare da sotto lo scalino fino a sopra i denti in modo circolatorio. Esercito questi cerchi lavorando bene tutta la fascia muscolare da vicino all'orecchio fino a quasi la bocca e torno indietro. Cerco di schiacciare bene tutto questo con la bocca semiaperta se tendenzialmente la schiaccio. Poi con due dita inizio dall'attaccatura dei capelli a lavorare schiacciando verso il basso. Stacco la bocca, l'arcata superiore e l'arcata inferiore e con una leggera digitopressione massaggio verso il basso. Lentamente tengo aperta la bocca in modo tale da non andare a indurre l'attivazione dei muscoli che utilizzo già bruscando. A questo punto vado in avanti con le dita verso la bocca, rimanendo anche bassa. A questo punto, usando le dita come una pinza, con il pollice lavoro sotto l'arcata ossea e con le altre due dita seguo l'arcata dei denti. Faccio un bel respiro e continuo a massaggiare tenendo la bocca aperta. Ricordati di respirare e massaggiare. Una volta che sento che la muscolatura sia abbastanza smollata, posso iniziare a muoverla, aprendo e chiudendo. A questo punto continuerò a massaggiare, ma questa volta con un'altra parte delle mani, ossia con le nocche, le sporgenze che escono fuori dalle dita. Quindi con la parte delle nocche o la prima parte delle falangette verso l'alto o con le nocche, quelle che troviamo più verso l'esterno, inizierò a fare dei massaggi andando a lavorare. Fa malissimo, attenzione. Anche qui eseguirò dei cerchi in senso prima orario e poi antiorario, andando a lavorare sulla muscolatura sempre sotto lo zigomo. Non vado a lavorare troppo, non devo sentire forte dolore e inizio a massaggiare anche trasversalmente
cambiando così un'altra volta il senso di massaggio. Mi raccomando, la cosa più importante è non stringere i denti e non utilizzare la muscolatura. Rimango con la bocca aperta, quindi massaggio. A un certo punto, quando inizierò ad avere un po' di fastidio, inizio a riprendere la sensibilità. Con il pollice dietro e le dita vado a massaggiare la parte sotto, cercando di ristabilire tutta l'attivazione e l'irrorazione, quindi un po' alla volta andrò a sollecitare la muscolatura, tenendo sempre il pollice sotto. Massaggio sotto e vado a lavorare adesso invece sullo scom, ossia il muscolo del collo. Con una mano tengo sollevato l'orecchio e vado a sentire il muscolo che va in profondità verso il basso. Inclino la testa e lo allungo, strecciandolo. Sentirò il muscolo dello sternocleido che si allunga, quindi lo massaggio riscaldandolo verso il basso e aumento ancora di più. Giù la spalla, inclino la testa e la muovo. Prima in avanti, poi verso il basso. Stessa cosa dall'altra parte, quindi dove c'è l'inserzione del lobo dell'orecchio, massaggio lo sternocleido, allungando verso il basso, verso la clavicola. Anche qui tiro bene, prima inclino la testa e allungo. Tengo giù la spalla, respiro e riprendo il massaggio della parte delle guance. Apro la bocca, massaggio la parte bassa, inizia a essere intorpidita, vuol dire che il massaggio ha fatto bene, molto bene. Lavoro sempre sotto le labbra e mi avvicino sulla parte del mento, molto bene. E continuo così. Ritorno verso l'esterno, mi massaggio dall'alto verso il basso, accompagnandomi con il pollice, tengo la bocca aperta, massaggio a lungo, sempre con una forte pressione, torno con le mie nocche, dal basso verso l'alto, esercitando dei piccoli cerchi, dal basso verso l'alto. Questo fa molto bene anche per attivare la microcircolazione e ridurre le rughe. Chiaramente gli aspetti estetici in questo momento sono meno importanti. Lavoro quindi sulla parete sottonasale, attivando le labbra, gli zigomi. Lavoro con i pollici, dagli zigomi, digito flessioni, pizzico quindi, e direi che è un ottimo lavoro. Apro bene, non clicca più. E sto proprio bene. Bravissimi, ottimo lavoro. Alla prossima. Ciao!